5 4 3 2 1 vai a lei destra 3 chiude e sinistra 5 lunga chiude 3 per destra 3 tieni e chiude e subito sinistra 2 gira destra 5 meno 50 50 destra 2 gira tanto gira tanto qua lenta sinistra 3 chiude per accenno destro accenno sinistro e destra 3 in sinistra 2 lunga scende e stacca per sinistra 2 intornante destro no destra 2 meno e 30 sinistra 3 meno chiude no per accantello destra 2 chiude tanto in sinistra 5 e 30 destra 2 in sinistra 5 no 50 sinistra 2 no per destra 5 vai 2 no destra 5 vai 50 destra 4 in sinistra 3 vai e 30 sinistra 2 chiude tanto per destra 3 per destra 5 chiude 3 no e accenno sinistro per destra 2 lungo tieni 2 lungo tieni il destro 30 sinistra 2 gira e chiude e destra 5 30 sudosso destra 5 e al tetto destra 5 credici per albivio destra 2 chiude e sinistra 5 no e sinistra 5 no destra 5 in sinistra 5 tieni e destra 5 credici 100 e stacca forte prima del dosso per chicane destra e sinistra 2 chiude sinistra 2 chiude 50 vista moltissima attenzione a destra 2 sale gira tanto tanto e chiude alla fine sinistra 5 per destra 5 per destra 5 e destra 5 tieni l'attenzione e alla cappelletta sinistra 5 per destra 5 in sinistra 3 per destra 2 e sinistra 5 vai 50 molto attenzione sinistra 5 chiude 2 alla chiesa chiude 2 la chiesa per cartello caprile destra 5 sale che diventa destra 2 chiude no chiude no per sinistra 3 vai 50 sinistra 2 per attenzione destra 2 chiude tantissimo il destro il destro e 30 tornante destro stretto sinistra 3 vai no per destra 5 e 30 destra 2 e 30 attenzione tornante sinistro stretto per destra 5 in sinistra 3 che diventa tornante destro e chiude chiude destro per destra 3 lunga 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 e chiude alla fine chiude alla fine e sinistra 5 tieni lungo no tienilo lungo no 50 vai cartello sinistra 2 meno no 50 per destra 2 30 30 30 destra 2 gira tantissimo e chiude occhio accenno sinistro per destra 2 gira tanto attenzione 30 attenzione sinistra 2 chiude tantissimo e apre in uscita 50 sinistra 5 e 30 tornante sinistro sale stretto qua 50 tornante sinistra 5 chiude sinistra 5 per destra 3 treno intornante sinistro chiude alla fine chiude alla fine 50 vista e alla zebra molta attenzione tornante destro sale non abbiamo bucato no no non mi sembra per sinistra 5 tieni e chiude per destra 5 tieni e chiude e subito tornante sinistro chiude per destra 5 no 50 vista per attenzione destra 3 meno e subito sinistra 3 meno no per attenzione tornante destro chiude alla fine torna chiude alla fine torna 50 vista al muro destra 3 meno no in occiano sinistro e 30 sinistra 5 meno e 30 attenzione sinistra 2 meno e chiude in sinistra 3 meno no e l'occiano destro no in destra 3 meno no in sinistra 3 per destra 2 destra 3 forse taglia 50 destra 3 no in sinistra 5 per destra 3 meno no e attenzione sinistra 2 gira tanto e sale accenno sinistro per destra 2 chiude in sinistra 3 vai e attenzione accenno sinistro per destra 4 meno che diventa subito destra 2 chiude 2 chiude per destra 2 chiude in sinistra 2 chiude in sinistra 2 no e alla zebra destra 2 chiude 50 destra 2 lungo taglia 2 lungo non tagliare in sinistra 3 più sale no e 30 attenzione sinistro e 30 attenzione sinistro per destra 2 lungo lungo tieni no e 30 destra 3 meno in sinistra 3 chiude no e a destra 5 non tagliare in destra meno 2 2 meno chiude 50 destra 2 chiude in sinistra 2 chiude tantissimo per destra 2 chiude e attenzione destra 2 chiude e attenzione destra 2 scende 50 sinistra 3 meno lo sport caocchio per destra 2 vai 50 sinistra 3 chiude 2 tanto no per sinistra 5 per sinistra 2 per sinistra 3 no e destra 3 meno per destra 4 tieni scorre e 30 su ponte sinistra 2 2 tempi chiude la fine e a destra 5 sende e attenzione destra 3 meno chiude no e scompone occhio per sinistra 4 meno e attenzione prena destra 2 gira e chiude tanto per sinistra 3 chiude 2 tantissimo e sporca e taglia 50 destra 3 vai per destra 3 meno 50 vista 30 stacca per sinistra 2 occhio e non chiede 50 vista destra 3 meno per subito sinistra 2 no e destra 3 per destra 3 meno chiude taglia e 30 destra 4 in sinistra 5 per sinistra 3 sporca e 50 destra 3 meno chiude tanto e sporca in uscita occhio e lavori 50 destra 5 per sinistra 5 per sinistra 5 per sinistra 5 sinistra 3 meno sconnesso e 50 sinistra 3 sconnesso no attenzione e accenno destro 50 accenno destro 50 sinistra 2 lunga gira no 2 lunga gira no 50 destra 3 meno chiude no in sinistra 3 30 sinistra 2 e stacca forte per sciccana destra 50 50 50 destra 3 sconnesso no per sinistra 2 per sinistra 2 chiude 2 chiude per sinistra 2 chiude la siepe occhio per destra 2 no accenno sinistro e destra in sinistra 2 chiude tantissimo no chiude tantissimo no per destra 3 meno occhio qua eh in sinistra 3 taglia e 50 destra 2 taglia occhio 50 destra 3 molta attenzione fine su tornante sinistro fine su tornante sinistro